Il tunnel irridente era uno dei colpi preferiti da Omar Sivori, detto El Cabezón, asso argentino acquistato dalla Juventus nel 1957 su segnalazione di Cesarini. Ma il gol era la vera specialità dell'argentino, come dimostrano le 135 reti messe a segno nel campionato italiano in 215 partite in bianconero e il titolo di capocannoniere conquistato nel 1960. Sivori, autentico virtuoso del calcio, con la stessa facilità con la quale deponeva il pallone in rete, forniva anche assist invitanti ai suoi compagni di squadra, ai quali non restava che ringraziare e trasformare in gol. L'unico difetto di questo artista del pallone, rimasto a lungo nel cuore dei tifosi bianconeri, era il carattere, che gli costò 33 giornate di squalifica durante le 8 stagioni passate in bianconero. Difetto marginale per un campione che ha vinto con la Juventus 3 scudetti e 3 Coppe Italia.